La pioggia nel pinedo, wow, l'annunzio, oh, bellissimo. La pioggia nel pinedo, guarda per sapere. La pioggia nel pinedo. Ehi, la chissà sa qui, sta pioggia. Adesso è buono, dire. Cati, spiega, sei mai stato colto dalla pioggia mentre passeggiavi in una pineta? No, mi sa che sono colto, però. Mi sa che... La pioggia, sì, comprendo. La casa da l'acqua. Quali sensazioni hai provato? Ma c'è tu qua, non puoi dire, ma qua. Quali profumi, quali suoni, profumi. Quali pensieri hai sentito? Ma che scaffo, che casello, guarda che profumi. Quali pensieri hai sentito? Ah, pure pensieri, pensieri... L'acqua è un po', si bagnava, questo pensiero. Certo, non sapesse esprimerli con le parole d'annunzio. Leggi dunque questa poesia. Il poeta è la donna amata che egli chiama Ermione. Ermione? Alla donna. Ah, tu dice Ermione. Ermione, beh, pare non brutto. No, brutto no. Pare non brutto. Ermione, mamma mia. Conosco la faccia. Ma che è brutto, sta, ma è brutto. Sei un embrione, ma. Ma ascolta, ma grossa, ascolta, no, devo, sta scritta, ascolta. Ah, devo ascolta l'accordo delle aree cicale. Oh, quelle, no, aree, due, no, aree cicale, a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce. Ma un canto vi si mesce più roco che di laggiù sale, dall'umida ombra remota. Ma che era remoto che morisce? Terremoto sarei. Un terremoto. Oh no, remoto è terremoto. No. Evidentemente là c'è un terremoto, ovviamente. Remoto adesso. Mo adesso è un terremoto, questo. Da Madì, facciamo prima, è meglio un'immunizzazione, no? Capanza gira, è meglio pure giù. Ma le brutte giù, mamma mia, puttana cosa. Mamma mia, non sarà terremoto. Ah, io mamma mia, se c'era pastiglia di dolce, no. Mamma mia, muore, muore. Andiamo prima e poi muore. Hello, ci muore la pazza qui. Ok, più sordo e più fioco s'allenta, si spegne. Si spegne. Solo una nota ancora trema, si spegne. Ma ci capì? Risorge, e chi si spegne? Ah, si spegne. E si risorge. Trema, si spegne. Allora si spegne. E trema. Boh, trema, no, e poi spegne da voi, un bagno, mamma mia. Boh. Non so le voci del mare. Guarda la voce, è che da là che si chiama, come si chiama la sirena? La sirena. No, la sirena, la sirena, come si chiama? La sirena è romana. Che se ne vuoi, io parlo in tuo mare, faccio parlo. Tu l'hai vista la sirena, ok? Io ho sempre prima, ci vado tu. Ma non esiste, la sirena, non esiste, è tutta la leggenda. È leggenda, mitologia. Beh, io so, la leggenda sì. Va bene, la sirena al mare, guarda. Vieni con me, guarda tutta male, subito. Ma bella voglio più, una bella sirena, però te la cuore pesce, come pesce. Io vuoi per femmina, ma non sei tu. Ma che l'hanno mandata l'uomo? Eh sì, è la gente, com'è? Perché si serve, ma ci si, canzone, si. Io so che si scrive è forte, tutta la gente, allora. Boh. Papà ci faceva sempre i film di Sanzone, so se mi si prese sempre come io, te allora si vede il film Eccolo, Maciste con no, pure Ulisse. Ulisse pure la fronte. Ma no. Orsode su tutta la fronda. La fronda. Fronda. Crosciare l'argente a pioggia che monda. Il croscio che varia secondo la fronda più folta, men folta. Ascolta! La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda. La rana canta. Chissà dove. Chissà dove. In Niboscio, la rana. Chissà dove. Dipende, è un troppo. No, sta scritto. Chissà dove. Chissà dove. Chissà dove. Chissà dove. Chissà dove. Mi sai che non canta la rana, canta in giardini, no, in Niboscio. Mi sai che canta la rana. E piove sulle tue ciglia, Ermione. Sulle ciglia, piove. Mamma mia. È tornata la mio. E si bagna pure le ciglia qua, logicamente, si bagna la faccia, le ciglia non è... Piove sulle tue ciglia nere, sì che parto pianga, ma di piacere. Non bianca ma quasi fatta virente. Che borice, chiaro virente. Virente. Ah, virente significa verdeggiante. Ah, verdeggiante. Comunque ha fatto pure la fotografia, vieni. Ma me lo voglio. Ah, pioggia in faccia, vieni. Già male, in faccia, stavolta. Lì. Parda scorza tu esca. Parda da scorza esce? Sì, la meglio. La scorza.
E tutta la vita è in noi fresca aulente. Il cuore nel petto è come pesca intatta. Tra le palpebre. Tra le palpebre gli occhi sono come polle tra le erbe. I denti negli alveoli sono come mandorle acerbe. E andiamo di fretta in fretta, no, di fratta in fratta. Or congiunti or disciolti. E il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci lubrica i ginocchi. Che sono i ginocchi, malleoli? I malleoli che sono, 36, hanno aprile 36. Le caviglie. Ah, e senti come è difficile lì. Chissà dove. I malleoli lo sa. Chissà dove. Dove stanno? Malleoli, questo qua. I malleoli, caviglie. I caviglie. E piove sui nostri volti silvani. Piove sulle nostre mani nude. Sui nostri vestimenti leggeri. Mo fa caldo. A stagione, me la metto qua poco. Sui freschi pensieri che l'anima schiude novella. Allora, che belle fresche così, che ieri la c'è. Sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude. O è il mio? Mamma mia. È frutto da poesia. Mamma mia. Bello. Che ti è rimasto? Mi è rimasto. Una bella poesia, è stata. Commovente, è stata. Che ti ha colpito? Mi ha colpito, sai come siamo, l'embrione, no? L'embrione. Ermione. Ah, Ermione, là, che mi ha colpito, buona maggiore, soffetto. Logicamente, il tuo anno si fiò. Io stavo succedendo dopo. Penso. Ma non finisce qua con l'embrione. Come si chiama? Ermione. Ah, Ermione, non finisce qua, mi andava sempre avanti questo embrione. Con una buona ragazza, poi sì, secondo me no. Nel pineto, sempre. Nel pineto pure, con la voce dei pineti, io trovo lo rosso, l'uomo mannava, tu sai che vuole dire. Ma tu ti senti un po' Ermione? Molto d'annunzio. No, ma devo uscire a fuori, come sempre. Come uscire a fuori il cammino, ormai uscire un compagno. Non ti identifichi in no, questa poesia. No, è un mostro, ti è andato. Non capisci che dici. Mi sento proprio. Diciamo un po' che è così a Ermione. Ermione. Dopo una mezza per Ermione. Un quarto, va. Cioè, questo è proprio. Cosa è il pineto per te? Bello, e perché secondo te l'annunzio ha fatto una poesia sulla pioggia? Cioè la pioggia che carina. Perché ha fatto la poesia? Secondo me chi si guarda campanella pioveva sempre. Pioveva sempre, mi ha fatto il pioggia, ha fatto la poesia. E l'oggi, su. Pioveva sempre, ci spazzava la poesia. Quando esce il viso, boom, pioveva sempre, allora ci spazzava la poesia a pioggia. Hai sbagliato, come ce l'hai fatta? Che è stato il favola? Che è stato il pione, stato? La gente? Un priore. E mo? Un po'.